E adesso il fattore Massimino comincia a pesare. Il Catania non va oltre il pareggio con il Cosenza al termine di una gara trascorsa ad inseguire l'avversario. Due punti preziosi persi nella corsa a Lecce con la distanza aumentata a meno 6, ma anche un punto trovato per come si era messo il match. Lucarelli cambiava le carte togliendo dall'inizio Ripa e puntando su Barisic esterno, Mazzarani a sbagliare dietro Pugliese. Rossazzurri però sorpresi, come successe con la Casertana, con due reti in meno di 10 minuti tra il 17esimo e il 25esimo. Prima Mungo in ripartenza, poi Bruccini su punizione beffando Pisseri sempre nello stesso angolo. Catania bravo a rimanere in partita accorciando subito con Barisic servito in area da Rizzo, ma la gara degli etnei rimane complicata con i calabresi sempre pericolosi in ripartenza a sfiorare il punto del 3-1. Nel finale di tempo è Porcino a sfiorare di ginocchio il pari, ma Saracco vola a sventare. Nella ripresa il copione è sempre lo stesso, Catania chiamato ad attaccare, Cosenza rapido e temibile in contropiede, ci provano prima Curiale di sinistro, poi Aia in piena area, ma la palla non entra. Lucarelli rivoluziona la squadra, dentro di Grazia, Marchese, Ripa, Mannè, Brodic, è proprio il giovane attaccante croato ad avere la ghiottissima palla del pari, ma il piatto a botta sicura trova il piede di Saracco. Ma gli sforzi di Rossazzurri vengono premiati qualche minuto dopo, angolo dalla destra, testa di Ripa, Mannè trova la deviazione vincente per il 2-2. Non succederà più nulla per il Catania, uno stop che vede allontanarsi Giorgio Rossi in vetta. Nelle ultime quattro al Massimino, solo una vittoria per gli etnei.